Ricostruisci capelli colorati. Step 1. Applica Botanical Repair Strengthening Shampoo. Procedi con 2 fasi. Risciacqua con cura. E tampona con una salvietta. Step 2. Vaporizza Botanical Repair Strengthening additive sulla capigliatura dividendo in 4 sezioni. Non risciacquare. Step 3. Applica Botanical Repair Bond Activator Light o Rich. Lascia in posa 10 minuti. Risciacqua. Step 4. Applica Botanical Repair Strengthening Leave-in Treatment e procedi con l'asciugatura.